Sarà difficile diventare grande prima che lo diventi anche tu Tu che farai tutte quelle domande io fingerò di saperne di più Sarà difficile ma sarà come deve essere Metterò via i giochi proverò a crescere Sarà difficile chiederti scusa per un mondo che è quel che è Io nel mio piccolo tento qualcosa ma cambiarlo è difficile Sarà difficile dire tanti auguri a te E a ogni compleanno vai un po' più via da me A modo tuo andrai a modo tuo Camminerai e cadrai ti alzerai sempre a modo tuo Sarà difficile vederti da dietro sulla strada che imboccherai Tutti i semafori tutti i divieti e le code che eviterai Sarà difficile mentre piano ti allontanerai A cercare da sola quella che sarai Crescerai, imparerai Crescerai, arriverai Crescerai, tu amerai Bravo! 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 Grazie Bravo! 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 mondo di avori, Gio Pippo, Antonio e Cero Salva, Kevin. Nota bene, il miglior regalo te lo fa il Signore, ha incontrato il tuo cuore, non lo abbandonare le mani. Il sacramento che oggi hai ricevuto, guida i lumi di ogni passo della tua vita, tantissimi auguri, Nino, Laura e Jessica Ripesta. La luce e il messaggio di questo importante sacramento risplendano nella tua vita, in ogni momento, tanti affettosi auguri, Bruno e Sabrina. Caro mio amico, ti auguriamo tanta gioia e felicità, ti vogliamo bene. Il sacramento che oggi ricevi guidi e illumini ogni passo della tua vita. Nicoletta e Emanuele. Grazie. Grazie. Allora facciamo una gioia, facciamo una gioia, torni a casa in bicicletta. Eh sì, adesso dormi, ci ce l'ha. Eh, adesso faremo, allora, qui ci posso faremo. Grazie. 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 Il nostro augurio in questo giorno, tanto speciale, ricorda sempre che Dio sarà la luce per la e la tua vita, auguri, tu c'è un padre. Zia Lina Francesca e Caldera, grazie. Il sacramento che oggi hai ricevuto guidi e illumini ogni passo della tua vita. Allora facciamo una gioia, facciamo una gioia e con la gioia. Grazie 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 Grazie